cosa vuoi scusa non te ne avere a male ma ti vedono andare in pensione in un'osteria di secondo ordine a 45 lire il mese dove ci sono tutti impiegatucci di dogana delle poste sì ma ci va anche il vice pretore obiettai io perché non mi sovvenne di per lì o non osai dire la cagione vera bravo replicò ma sai tu quante ne dicono di lui tu sei ancora un ragazzo lasciatelo dire sarai professore avrai molta scienza in testa ma non capisci le cose aveva preso un tono serio e seguito mio caro in questi paesi per essere stimati e rispettati bisogna dare molto fumo negli occhi se no se no ti montano sui piedi ma io faccio il mio dovere dissi con un tono di voce che non era privo di dignità allora lui sbuffò due boccate di fumo e queste sono le sue parole caro il mio ragazzo disse con dispregio e se ci credi peggio per te bisogna darla a bere non lo capisci fai il professore fai il pizzicagnolo fai il medico l'oste ma bisogna sempre darla a bere va va fa a modo mio se no non riuscirai mai a niente e butta mare quella bestia rognosa che ti rende ridicolo e se vuoi un cane ti regalo io un bel bracco andare in giro con quella carogna e poi aggiunse sorridendo tienti un po su vestiti meglio e comincia a farla corte alle donne che tengono molto educati non vorrei mica aspettare quando sarai vecchio egli se ne andò tutto soddisfatto di aver dato buoni consigli e io rimasi confuso con quella mia bestia da presto e peggio fu poi che meditando sulle sue parole mi avvidi che esse contenevano molto di vero fu una ben triste sorpresa ma e allora esclamai essere fatto allora che era di me quella virtù quel sacrificio quel dovere costantemente compiuto di cui andavo così superbo che riempiva tutta la mia vita non era altro che una tragica farsa nella quale io sono io solo ero attore e spettatore a un tempo pensai a lungo così quel giorno andando sempre dove non c'era gente lungo la spiaggia ferrigna di quel golfo e l'onda suonante frangentesi ai miei piedi con regolare intervallo mi pareva dire con rabbia tutto è monotono quaggiù tutto è fatale tu segui la tua parabola di false opinioni di idealità sconfinate perché l'hai nel sangue la maledetta eredità della gentilezza e del bene come io seguo a percuotere questo rido come il sole s'annoia nel suo giro e me lo dice nei misteriosi colloqui sopra il deserto dell'oceano come la tua cagna viene dietro ai tuoi polpacci come il tuo sopravvito verde e come gli uomini sono quello che sono ma io dovetti errare molto su e giù per l'anfrattuosità della costiera perché non mi avvidi che il sole discendeva e solo le tenebre mi fecero trovare la via del ritorno quando fui a casa mi accorsi che la cagnetta non c'era più evidentemente si era smarrita o si era addormentata e io mi ero levato e me ne ero andato non ne provai dispiacere o non pensai nemmeno che essa avrebbe guaiito tutta la notte cercandomi su e giù per la riva che avrebbe potuto cadere in mare che alla mattina avrebbe avuto fame io non ci pensai avevo una gran stanchezza e dormi tutta la notte quanto fu lunga senza risentirmi il giorno seguente mi persuasi che si era affogata perché altrimenti a quell'ora avrebbe fatto ritorno e stavo col cuore sospeso temendo di udirla raspare alla porta nulla così passarono diversi giorni e a me pareva di essere più libero allora che patirai non c'era più perché vera quel brutto nome di patirai quello schernevole nome di patirai che non mi si voleva staccare dal cervello a tutto ciò che è buono e che è debole si può dare il nome di patirai un nome che fa ridere ma la cagna era affogata dunque tutto era finito anche il nome mi si scancellava a poco a poco dalla visione della mente anche a poco